miei sogni, nei miei ricordi, nelle mie speranze, è questo che mi lega a te. Potremmo pure separarci. Ma non potremo mai lasciarci. I giorni in cui tu non c'eri, in cui eri assente da qui, assente da te stesso, io continuavo a rivolgerti i miei pensieri, a renderti partecipe dei miei umori. Sai cosa vuol dire amare un uomo con amore? Vuol dire amarlo malgrado te stessa, malgrado lui, contro tutto e tutti. Vuol dire amarlo in un modo che non può dipendere più da nessuno. Io amo i tuoi desideri e amo anche le tue avversioni. Amo il male che mi fai, un male che non mi dà dolore, che passa subito. Un male che non lascia traccia. Durano le nostre illusioni, appena crollano lasciarsi, appena abbiamo a che fare con persone reali, non più con immagini della fantasia, separarsi. No, questo no. Dai, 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 è contro natura, amare sempre, amare a lungo. Non è vero. Se si vuole fare in modo che duri, bisogna accettare l'incertezza. Bisogna avanzare in acque pericolose. Addentrarsi laddove si procede solo con la fiducia. Riposare galleggiando tra onde contraddittorie, certe volte di dubbio, certe volte di fatica, certe volte di serenità, ma mantenendo sempre la rotta. Tu. Ecco fatto! Perfetto! Sono stanca che tu sia migliore di me! Oh, vai, peggio! Alla fine sei meglio, comunque non lo sopporto! Scusami se sono quello che sono. Noi ci amiamo, Isa. Non lasciamoci. È vero, ci amiamo. Ma ci amiamo male. Addio. Lisa, ti devo ringraziare. Eh? Non facevo più attenzione a te. Ti avevo ricoperto di tenerezza come un velo dietro a cui non vedevo più i tuoi lineamenti. Non riuscivo neanche a chiederti perché bevevi.